Ciao da Stefano Verona, Psicologia Semplice. Se ci chiedessimo che cos'è che caratterizza la vita di una persona felice, la prima cosa che ci verrebbe in mente probabilmente è che è la vita di una persona che ha fatto delle cose straordinarie o le sono capitate delle cose straordinarie. Ma se ci fermiamo a rifletterci un po' di più ci renderemo conto che non è una buona definizione. Ci sono infatti delle persone che hanno fatto delle cose straordinarie, che hanno avuto delle vite incredibili e nonostante questo sono state depresse, alcolizzate e infelici per gran parte della loro vita. Al contrario, ci sono delle persone che hanno avuto delle vite che noi definiremmo normali, ordinarie, o magari anche molto difficili, che invece hanno una rappresentazione della loro qualità di vita molto buona, che se gli chiedessimo se hanno avuto una vita felice ci direbbero probabilmente di sì. Allora proviamo a modificare la definizione. Potremmo forse dire che la vita di una persona felice è una vita caratterizzata dalla costante presenza di emozioni che definiamo positive, mentre una persona che ha fatto una vita infelice è una persona la cui vita è stata attraversata per la gran parte da emozioni negative. Continueremo questo discorso dopo la sigla. A tra poco. Presa per buona questa seconda definizione, potremmo farci altre domande. Ma ci sono davvero le emozioni positive e le emozioni negative? Ha senso questa distinzione? E poi è sempre vero che noi andiamo alla ricerca delle emozioni positive e vogliamo evitare quelle negative? E allora come mai paghiamo per andare a vedere un film strappalacrime? Oppure ci facciamo un'ora di coda per fare una giostra nella quale proviamo solamente terrore? Ma la tristezza e la paura non erano emozioni negative? C'è qualcosa che non quadra in questo discorso, ma lo affronteremo piano piano anche nei video successivi. Ma c'è un'altra domanda che ci possiamo fare. Non è forse vero che le emozioni che noi definiamo positive sono strettamente legate anche a quelle negative? Non è forse vero che siamo molto felici quando ritroviamo un oggetto prezioso che avevamo perso, anche grazie al fatto che eravamo disperati quando non lo trovavamo? E non è altrettanto vero che siamo molto tristi e molto infelici quando finisce qualcosa che precedentemente ci ha dato una grande dose di felicità? Allora forse queste emozioni positive e negative, come le definiamo noi, sono due lati della stessa medaglia e noi dobbiamo imparare a danzare al meglio tra questi due tipi di emozioni. Forse le emozioni positive e le emozioni negative sono anche conseguenza l'una dell'altra. E allora come possiamo trovare questo equilibrio? Oggi non vi sto dando spiegazioni, ma vi sto ponendo tante domande e voglio proprio che rimangano dentro di voi, perché nel momento che rimarranno proverete desiderio e attesa per le risposte a queste domande che arriveranno nei prossimi video. Però qualcosa ve lo voglio dire anche oggi, che è qualcosa di estremamente importante, non voglio lasciarvi a bocca asciutta, come si suol dire. Iniziamo col dire che noi abbiamo la disponibilità mentale, l'energia e l'attenzione per dedicarci alla qualità della nostra vita, intesa come qualità delle nostre emozioni, solo quando non siamo sopraffatti dai bisogni. Certamente tutti noi abbiamo dei bisogni: nutrirci, dormire, mangiare, sentirci protetti. E solo dopo aver soddisfatto quei bisogni primari abbiamo la disponibilità mentale a cercare di dare qualità alla nostra vita. Certi bisogni sono inevitabili, fanno parte della nostra natura umana, ma quanti bisogni ci creiamo noi costantemente? Sono tanti, diciamo la verità. E sappiate che creare dei nuovi bisogni è il comportamento più controproducente per il raggiungimento della nostra felicità. Non perché tra le cose di cui
possiamo aver bisogno, non ci sia nulla che possa farci stare bene, ma perché quando qualcosa diventa un bisogno, non è più in grado di darci emozioni positive. Al limite ci può dare un po' di sollievo, quando abbiamo raggiunto quello di cui avevamo bisogno. Ma in linea generale, se noi abbiamo dei bisogni, la nostra mente darà precedenza al soddisfacimento dei nostri bisogni e dopo, in un secondo tempo, se ci sarà la possibilità, si occuperà di ricercare la qualità della vita, la qualità delle emozioni e questa benedetta felicità. Chi ha una dipendenza, e lo avrete capito se avete seguito i miei video, si crea un nuovo bisogno che prima non aveva. Nessuno nasce con il bisogno dell'alcol o della cocaina o della sigaretta, ma se diventi dipendente a quel punto hai creato un bisogno. E quando abbiamo un bisogno non ci occupiamo più di quello che ci potrebbe rendere felice. Lo sto ripetendo più volte perché è molto importante. Io non riuscirò a dedicarmi alla ricerca di un libro che mi possa lasciare qualcosa, di un film che mi possa piacere o un quadro da mettere nella mia stanza se sono affamato, assetato o sono preoccupato perché mi sento in una condizione di pericolo. I bisogni hanno sempre precedenza. Oggi voglio davvero fermarmi qua, lasciandovi però questa informazione molto importante. Se volete raggiungere una vita piena di emozioni positive, iniziate a limitare i vostri bisogni per dare spazio ai vostri desideri. Fatto questo, ci saranno le condizioni buone per poter davvero lavorare sulle emozioni, cercando di aumentare le emozioni positive e limitare le emozioni negative, che è quello che corrisponde alla nostra rappresentazione di una vita buona. Vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!